Siamo nella Sala Nervi del Vaticano, fra pochi minuti incontreremo come Parlamento della Legalità Internazionale Papa Francesco, al quale daremo la locandina del Festival della Legalità e della Gioia, che riguarderà un momento bellissimo che vivremo il 9 e il 10 maggio con i ragazzi delle scuole da tutta Italia. Contemporaneamente consegneremo anche il libro Profeticamente Scomodi, dedicato a Don Tonino Bello, e il progetto formativo culturale Ricercatori dell'Alba. Rincontrare Papa Francesco è un momento di gioia, di bellezza, di amore alla vita. Racconteremo le cose meravigliose che abbiamo fatto e diremo da quale parte stiamo. Stiamo dalla parte degli ultimi, degli emarginati, di chi crede in una cultura di riscatto. Ritornare a incontrare Papa Francesco, l'abbiamo visto il 24 ottobre scorso, oggi lo incontriamo di nuovo. Gli racconteremo il cammino culturale del Parlamento della Legalità, che va in maniera significativa al cuore di chi si sente solo, e dopo un lungo tour partito dal Vaticano, Montecitorio, Assemblea regionale siciliana e anche nella bellissima realtà del Campidoglio, adesso ci accingiamo ad andare a Bruxelles e poi a Strasburgo per cantare un inno alla vita. Al Papa daremo questi doni, il Papa saprà di noi, saprà del Festival della Legalità e della Gioia e sarà un momento di grande consolazione.